Grazie Antonio per questa presentazione, grazie Assessora per accoglierci e accogliermi in questo meraviglioso teatro e in questa bella città. Il Festival di Filosofia di Modena, pensate che è un po' come il Sonar della filosofia. Il Sonar è il più famoso festival di Barcellona di musica elettronica, viene gente di tutto il mondo e per noi filosofi il Festival di Modena è come essere già una star, come se fosse un festival di musica. Sto scherzando soltanto per ringraziare la fiducia del festival e di tutti voi che destinate un tempo a ascoltare, a essere presente e forse spero dopo a condividere alcune domande, alcune osservazioni. Io ho preparato un testo di base per non sbagliarmi troppo, perché vedete che parlo un italiano che si difende, ma per sostenere un po' tutti gli argomenti che voglio presentare seguirò un po' il testo di base e spero che non sia troppo faticoso e dopo possiamo parlare di tutto quello che volete. Come mostra la scelta di quest'anno al Festival di Filosofia di Modena, Sassuolo e Carpi, dedicato felicemente alla Paideia, come raccontava adesso Antonio, penso che esistono momenti nella storia in cui l'educazione diventa un tema centrale, sia per le sue crisi, sia per la necessità di trovare nuovi progetti e visioni. Sono momenti, penso, in cui il modo come una società veniva educata smette di essere ovvio e è questo che apre delle domande non sempre comode. Penso che il dibattito educativo non è comodo, è uno spazio di conflitto, di scontro tra visioni del mondo, perché le crisi educative non sono soltanto delle crisi pedagogiche, sono crisi di visioni del mondo, sono crisi di società e crisi non vuol dire che le cose vanno male unicamente, vuol dire che si apre, no? La crisi è un'apertura del senso di quello che stiamo vedendo, che sta succedendo e ai quali possiamo dare delle risposte più o meno adeguate. Penso che ci troviamo in uno di questi momenti di crisi educativa, che vuol dire di crisi di visione, di crisi di mondo, di crisi sociale, ma non è l'unico della storia. In questo presentismo attuale parliamo come se tutto quello che accade adesso fosse nuovo o fosse l'unica volta che è arrivato nella storia e non è così, ovviamente non siamo unici. Per esempio questa Grecia antica della quale ci piace tanto parlare soprattutto ai filosofi è stato un momento dove la crisi educativa di un mondo si è stata approssimata dai filosofi, per esempio perché Platone è conosciuto questo gesto platonico di mandar via i poeti dalla Repubblica e non è stato solo, come abbiamo forse tutti studiato a scuola, perché per Platone l'arte e la poesia era una pratica di inganno, era perché c'era una rivalità tra modi diversi di educare. E il monopolio fino a quel momento dell'educazione, non nel senso di istituzione pubblica, ma di formazione di mondo, stava nelle mani dei poeti dell'educazione orale, della poesia omerica. E Platone ha entrato in discussione per rimettere in causa e mettere in questione questo monopolio. Nello stesso periodo
storico, per esempio in Cina, per uscire anche di questo occidentalismo e questo centralismo europeo che ci caratterizza. I maestri taoisti, nello stesso tempo che succedeva la scena platonica, la scena greca come origine della nostra civilizzazione, lì in Cina i taoisti stavano battendosi contro i maestri confuziani. Ne avremo, no? An Chengben sarà qui una studiosa della storia della filosofia orientale domenica a Modena. Questo dibattito, anche, no? Questa disputa intorno ai modi di diventare cinesi, di diventare parte di una cultura comune, è stata messa radicalmente anche in questione nello stesso tempo. E potremo seguire, no? Si può seguire la storia dei conflitti culturali, storici e di visione di mondo tra le diverse crisi educative che ci hanno portato fino adesso, attraverso anche la modernità, l'illuminismo e tutti i momenti nei quali anche attraverso le rivoluzioni moderne si è messo in questione chi può educare, come e a chi, perché l'educazione è un'arte del rapporto, non c'è educazione senza rapporto e non c'è educazione senza la domanda chi può educare, come e a chi. Nel filo di questa storia penso che ci troviamo, come dicevo, di nuovo in una crisi, in un conflitto tra visioni del mondo. E nella nostra attualità, per entrare già in materia del nostro tempo e del nostro rapporto al futuro, penso che ci troviamo dentro di un paradosso. Da fronte alle crisi contemporanee, penso che quei che stanno a prendere più seriamente, e questo lo dico con tutta l'ironia, ma tutte le ironie hanno un fondo di verità, no? Quei a prendere più seriamente il fatto che l'educazione è un campo di battaglia, che l'educazione è un terreno in cui si decidono le trasformazioni del futuro, sono quei che credono meno nei sistemi educativi pubblici e di qualità per tutti. Mi riferisco concretamente alle principali forze del capitalismo globale attuale, le banche, le imprese tecnologiche, no? Le imprese della comunicazione che stanno investendo e che stanno dedicando un'attenzione fortissima a tutto questo mercato concettuale e anche materiale intorno all'innovazione educativa, alla superazione dei limiti delle istituzioni moderne e tutto quello che implica, no? L'apertura e nello stesso tempo l'invitazione quasi forzosa a entrare in questo mercato dell'educazione globale innovativa. Che l'educazione in un mondo globalizzato sia un grosso affare è una ovvietà. Grandi gruppi di popolazione giovane entrano nel mercato educativo globale in quasi tutti i continenti. Penso che l'Europa non è specialmente il continente più giovane, ma il mondo è molto grande e grandi gruppi di popolazione stanno entrando in questo, no, mercato globale dell'educazione. Ma tuttavia l'interesse penso che va oltre alla pura mercificazione e che ciò che è in gioco e che può determinare le capacità che decideranno il futuro di quelle società attuali è in gioco dappertutto. E una nuova rivalità, no? Una nuova rivalità come quelle che si hanno dato in altri momenti e in altri luoghi attraverso della storia, è una rivalità tra le forze private, locali e globali, e le istituzioni pubbliche in tutta la sua diversità, perché non c'è un solo modello di istituzione pubblica per l'educazione. Le domande di questa disputa sono tante. Chi è lo Stato per educare i nostri figli quando viviamo delle vite individualistiche alla carta, on demand, no? Possiamo quasi cadere nel mito dell'autocostruzione di se stesso. Quali egemonie culturali possono essere valide per tutti in società non solo diverse, ma sempre più segregate e ghettizzate, come sono le nostre e tante altre nel mondo? Che autorità
no? La domanda per l'autorità, no? per l'autoritarismo. Che autorità può avere l'insegnante rispetto a decisioni che le famiglie considerano sempre di più decisioni private? Penso che tutti gli insegnanti abbiamo l'esperienza anche nell'università di questo questionamento delle famiglie alle decisioni della scuola, no? dell'evaluazione, perché non si rispetta il patto di fiducia con l'educazione, con il sistema, con l'istituzione. E stranamente domande come queste formano parte di una offensiva condivisa sia da queste forze neoliberali del sistema globale, no? Desregolato, globalmente desregolato, con quelle neoconservatrici, quelle forze neoconservatrici oppure fascisti, le quali fanno anche degli spazi educativi il suo proprio campo di battaglia intorno ai valori, intorno all'autorità, intorno alla ripresa e alla disputa di chi può insegnare, chi può trasmettere dei valori e delle visioni del mondo ai più giovani o a quelli che stanno imparando. E per questo, no, tutta questa scena della disputa intorno al fatto educativo, che occorre, penso, tornare alle domande di fondo. La domanda di fondo, no? Cosa vogliamo sapere? Da chi? Come dicono, il sapere non è impersonale, sempre c'è un da chi imparare, da chi possiamo apprendere l'essenziale per vivere meglio, che abitudini, valori, modi di vivere vogliamo trasmettere, a chi e perché. La filosofia, la riflessione, no? La pedagogia intorno all'educazione ha avuto sempre una domanda nel centro: come educare? Penso che la domanda che fa, no? Tutto il filo della filosofia dell'educazione e delle pratiche educative fino adesso. E questo come educare non si risolve soltanto con delle risposte basate sui procedimenti. No? Tante volte sembra che cambiando unicamente i procedimenti, le didattiche, cambierà tutto. È il come dell'etica, è il come della politica e direi io è anche il come di una poetica, no? Intendendo che la poetica è dare questa forma che opera e che genera e che crea un mondo in comune. Chiedere come educare vuol dire chiederci, e qui metto la prima persona al plurale, no? Chiederci come vogliamo vivere. Il problema di questa domanda per me, importantissima, e non la tolgo del dibattito, ma penso che non è sufficiente, è che questa domanda sottintende in modo implicito un punto di vista, e il punto di vista degli educatori, come quelli che si fanno questa domanda e hanno la capacità professionistica, la capacità, l'autorità, la legittimità per risponderla. Educatori, legislatori, intellettuali, genitori, pedagoghi delle riviste specializzate, tutti girano intorno a questa domanda. In definitiva è la domanda di coloro che si attribuiscono il monopolio dell'azione sulla vita degli altri, perché come educare vuol dire normalmente come educare a quegli altri che stanno essendo educati. Da questo punto di vista, chi apprende diventa l'oggetto della sua riflessione e il prodotto della loro azione. L'apprendista, allora, colui che apprende, è visto come il ricettore dell'offerta educativa o come cliente più o meno beneficiato dalla loro offerta educativa, sempre più differenziata, sempre più disuguale. Le sue abilità, le sue competenze ne saranno il risultato. Quello che io propongo attraverso questo libro della scuola di apprendisti, ma anche attraverso le pratiche educative, le pratiche collettive nelle quali mi coinvolgo e faccio parte in differenti aspetti della mia realtà sociale e professionale, è di
di capovolgere, no, il punto di vista di questa domanda, non restare soltanto tra gli educatori che si domandano come educare gli altri, ma metterci nel punto di vista degli apprendisti che siamo tutti, qualsiasi sia la nostra posizione sia nel sistema educativo sia nei gruppi sociali di cui facciamo parte. L'apprendista per me non è lo studente come posizione fissata in un sistema, siamo tutti apprendisti, penso, da fronte al futuro e da fronte alle incertezze del nostro tempo. Allora, riprendendo il tema di questo festival, la necessità di una pandemia diventa per me una necessità collettiva e trasversale. Se siamo tutti apprendisti, questa paideia non è qualcosa da proporre agli altri, ma un percorso a generare, a sostenere, a creare e immaginare fra tutti. Questo è un po' il filo, il nocciolo della mia riflessione, e per svilupparla qui con voi questo pomeriggio passerò attraverso 4 punti per orientarci un po' tutti, che saranno una domanda, un modo di fare, un'idea, che sarà un po' la proposta della mia riflessione, un'idea di alleanza, l'alleanza degli apprendisti, e finalmente una coda, una riflessione finale alla quale arriveremo tra poco. Cominciamo per la domanda, ne ho parlato già un po', capovolgere questa domanda del come educare al punto di vista degli apprendisti. Per far emergere il punto di vista degli apprendisti, questi apprendisti che siamo tutti, occorre, penso, capovolgere, come dicevo, questa domanda fondazionale della riflessione educativa, questo come educare, e chiederci come vogliamo essere educati. E questa è una domanda che non è la domanda dell'individuo cliente, no? che si mette nel mercato delle opportunità a scegliere qual è il suo miglior prodotto. È una domanda al plurale, è una domanda collettiva, è una domanda sociale, etica e politica. Come vogliamo essere educati? Dicevo prima, come vogliamo vivere? Per me non sono domande separate, sono domande che si intrecciano in uno stesso interesse. Perché potersi chiedere come vogliamo essere educati vuol dire implicitamente abbandonare la superiorità del pianificatore, del legislatore, ma anche, e questo è ancora più importante per me, abbandonare la condizione passiva e clientelare dei ricettori dei suoi programmi. Come cittadini stiamo diventando clienti e il cliente alla fine è impotente da fronte a cui sta creando il mercato che è la vita in questi momenti. Fino a dove vogliamo essere educati? Da chi? A partire di quale istituzione e relazioni? Il rovesciamento della domanda fa passare il verbo dalla forma attiva a quella passiva, ma non è più la passività del cliente, non è più la passività del prodotto, ma penso che è la passività dei verbi in passivo, che è la passività della capacità di ricevere dagli altri qualcosa, no? Di ricevere l'azione degli altri come una potenza di reciprocità. La passività come apertura e disposizione a ricevere, e questo vuol dire a imparare dagli altri, diventa la condizione per un rapporto reciproco tra questi apprendisti. Così concepita, la reciprocità degli apprendisti diventa la possibilità di situarci con le nostre diversità di posizioni, di età, di conoscenza, di responsabilità in un rapporto tra uguali. Questo mi porta al secondo punto, la questione di un modo di fare. Non si tratta soltanto di capovolgere come
domandarci per l'educazione, ma come fare con il mestiere, con la pratica di imparare e di insegnare. E qui non propongo una metodologia, per questo parlo di modo di fare che per me sta prima di qualsiasi metodologia che ogni intorno deve trovare come concretare. La reciprocità, parlavo adesso di questa condizione ricettiva e reciproca degli apprendisti, non è un principio di uguaglianza astratto, come a volte quando parliamo dell'uguaglianza facciamo astrazione di chi siamo noi, con tutte le nostre diverse forme di vita, ma una pratica concreta che fa parte di un mestiere. E io difendo per questo il termine di apprendista, l'educazione come un mestiere e non solo come un sistema, molto diverso, ma si incrocia, ma è un mestiere che io definirei come un mestiere che consiste in accogliere l'esistenza propria e degli altri. L'educazione come il mestiere di accoglienza dell'esistenza propria e degli altri. E le specificità di questa accoglienza, perché ci sono altri modi di accoglierci, e che si dà attraverso l'accesso al sapere e l'accesso alla conoscenza come attività condivisa, perché fino adesso ancora la scuola e altri contesti educativi sono contesti dove ci troviamo con gli altri per apprendere, per imparare, per mettere in pratica certi saperi o certe conoscenze. Allora l'autoapprendimento arriva e arriverà, ma stiamo parlando di questa possibilità di fare con gli altri questa pratica di accesso alla conoscenza come un modo di accoglienza della nostra propria esistenza. E pertanto l'educazione, come dicevo, è un mestiere che non parte mai da zero. A volte l'immaginazione pedagogica è stata un'immaginazione del partire da zero, del fare tabula rasa di tutto, no? Un'immaginazione molto moderna, molto di questo immaginario della colonizzazione, della terra vergine come momento, no? Come l'unica condizione per cominciare da capo, per cominciare di nuovo, ma gli umani siamo sempre fatti di materiali che sono già lì, le nostre vite, i nostri corpi, le culture delle quali facciamo parte, le tracce psicologiche, le vite biologiche. Allora l'educazione sta sempre nel mezzo del cammino e sempre ha come punto di partenza un incontro. Un incontro vuol dire trovare qualcosa che è già lì, anche in noi stessi, e lavorare con questo, elaborare questi materiali e trasformarli nella condizione di qualcosa che andrà al di là. Questo lo chiamiamo forse renderci liberi, emanciparci, ma questo non è costruire delle libertà in astratto e lavorare con questo materiale di incontro. Il problema è che trovarci nel mezzo del cammino si fa troppo spesso con poco spazio per gli altri e con poco tempo per gli altri. Questo mestiere di accogliere l'esistenza, no? Questo mestiere di farci entrare al mondo, penso che si può concepire in due maniere che sembrano dire lo stesso, ma infatti sono antagonistiche tra loro. Da un lato c'è chi intende l'educazione come un insieme di tecniche che ci iscrivono, il suo esito è iscriverci con esito in un mondo tale che gli individui e i gruppi possano funzionare in modo adeguato, no? Come questa funzionalità. L'educazione funziona quando tutto funziona e questo vuol dire quando tutti si adattano a come deve funzionare sia la scuola, sia il lavoro, sia la società per mantenere un ordine.
Parliamo allora dell'educazione come istruzione, come addestramento, come formazione, eccetera, eccetera, no? Tutta una maniera di concepire questo entrare nel mondo, come funzionare nel mondo che esiste. Dall'altro lato, penso, un po' la mia via di impegno, di riflessione e da dove parlo oggi qui con voi, è intendere l'educazione come l'insieme di pratiche che fanno possibile la nostra arrivata al mondo tra gli altri, e cioè che permette che ciascuno possa esserci per conto proprio, insieme agli altri, e pensare non vuol dire teorizzare, vuol dire poter elaborare il senso del suo proprio tempo. No? Entrare nel mondo e far parte di un tempo, ma il tempo non è il tempo della mia vita biografica, è il tempo comune. E questo tempo, e da qui la questione per il futuro, che ci invita a non vivere in un presente presentista, in una immediatezza dei risultati, dei funzionamenti, ma a poter immaginare chi siamo tra gli altri e che il senso abbiamo non di un unico progetto di futuro, ma sì di quello che ci chiama a fare qualcosa delle nostre vite nel percorso di qualcosa che non si ferma, che non si chiude a quello che è più ovvio per la pura attualità del presente. Come definire, no, quest'altra via di entrata al mondo, come questa possibilità di darci un tempo comune, di darci il tempo per condividere, per discutere, per elaborare, per ricreare questo senso del tempo comune. È per questo che vi propongo, nel libro ne parlo di più, ma penso che è una cosa alla quale possiamo dedicare un momento di immaginazione tra tutti, questa figura, questa idea di un'alleanza tra gli apprendisti, che è il terzo momento della mia esposizione e nella cui mi fermerò un po' di più. Dal punto di vista degli apprendisti, un'educazione emancipatrice, un'educazione che non si orienta a farci funzionare bene, ma a trovarci in condizioni di pensare e trasformare il presente e partecipare ad un tempo comune con gli altri, non può essere, come diceva all'inizio della riflessione, il progetto degli educatori da soli, ma il percorso e il risultato sempre tentativo di un'alleanza. L'alleanza degli apprendisti, l'alleanza di tutto noi, dicevo gli apprendisti non sono gli studenti, siamo tutti nella misura che c'è qualcosa che non sappiamo e che possiamo soltanto apprendere se ci mettiamo in rapporto con quelli con cui conviviamo, non solo nel presente ma nel tempo comune. Docenti, studenti, grandi, piccoli, tutti noi possiamo far parte di questa alleanza che penso non tanto o non unicamente come una struttura organizzativa, se si può derivare o no, ma soprattutto come una disponibilità, per questo parlavo di questa recettività, come una disponibilità, come una apertura a condividere saperi, ma anche saperi e non saperi, non so se si può dire così in italiano, no? Quello che non sappiamo anche come quello che possiamo aprire, come questa disponibilità a non sapere insieme dove andiamo. E penso che il punto più forte di un'alleanza degli apprendisti è che siamo apprendisti perché ci sono tante cose che non sappiamo, se no sarebbe un'altra cosa, no? dei saggi che no, ma non sapere e stare in condizione di imparare è la condizione dell'apprendista. Allora questa alleanza
degli apprendisti per me è questa disposizione a generare delle disponibilità e non a quello che sappiamo e quello che non sappiamo come condizione per avanzare insieme. È per questo che per me questa alleanza degli apprendisti è una potenza di rapporto sociale, etico, politico e personale che si dà nel tempo, perché ci fa parte di un tempo comune, ma anche a controtempo o contro il nostro proprio tempo. E voglio dire un paio di cose su questa doppia faccia dell'Alleanza degli Apprendisti come una potenza nel tempo e contro il proprio tempo. Nel tempo, perché penso che tutta possibilità di alleanza, di trovare gli altri in queste condizioni di sapere e non sapere dove andiamo, parte di un incontro, lo dicevo prima, sempre parte di un incontro, non dal zero, non di una tavola rasa, nello spazio e nel tempo. L'educazione non è un'attività costruttiva, no? Un Frankenstein, questa è un'immaginazione che ha dato già i suoi mostri e tutte le immagini di questa ibris costruttiva di esseri strani, ma un rapporto che si dà in un tempo che non abbiamo cominciato noi e che non finiremo noi. Questa è la condizione del tempo comune, che non comincia con me e non acaba con me, che non comincia con noi esseri del presente e non acaba con noi. Come ci mettiamo in questa continuità che non è una, sino che sono tante. C'è un fisico molto conosciuto in Italia, perché è italiano, Carlo Rovelli, forse lo conoscete tutti, che nel suo libro L'ordine del tempo dice una cosa molto bella, molto semplice ma interessante da pensare. Dice: il tempo è ignoranza. Il tempo è ignoranza. Vuol dire, perché? No? Perché questa ignoranza del tempo? E lui spiega che il tempo, dare tempo, iscrivere gli atti umani e il senso delle nostre vite nel tempo è un punto di vista che è dovuto all'imperfezione di una descrizione specifica degli umani. Lui, come fisico, dice che il mondo delle microparticelle, nella sua grammatica elementare, è un mondo senza tempo. Il mondo della fisica, come tale, delle particelle, non è un mondo temporale, non è eterno, l'eternità e la temporalità è una distinzione umana, e non ha un'ora, un primo e un dopo. Siamo noi, nella nostra ignoranza nel senso radicale, non come mancanza, ma come che creiamo il tempo, no? È una creazione di senso, una creazione di rapporto e la possibilità di questa invitazione a poter fare parte di qualcosa di comune. Allora la temporalità è una prospettiva fatta di tutte le temporalità che si incrociano o che si disputano, e per questo l'educazione è un campo di battaglia, è un campo in disputa, è un spazio di incontro ma anche di scontro tra le diverse temporalità. Come ci diamo il tempo? Questa è per me una delle domande importanti, cruciale, fondamentale dell'Alleanza degli Apprendisti. Come ci diamo il tempo creando precisamente delle prospettive aperte, disponibili su questa ignoranza della quale sta fatta l'esperienza umana. Da qui non è, penso, un caso, no? Non è, adesso cado nell'altro lato dell'Alleanza degli Apprendisti, nel tempo e contro il proprio tempo, e qui in questa seconda parte il proprio tempo vuol dire la nostra attualità, che ci incontriamo, e penso che è un fattore importante di tutti i disagi e angosce che ci attraversano, in quello che direi con un amico messicano che
utilizza questo termine per parlare del presente, in una guerra contro il tempo. La nostra società, questa attualità interrotta, questa temporalità violenta nella quale stiamo presi, sta diventando una guerra contro il tempo, e questo vuol dire una guerra contro la memoria, non l'unica memoria, sino la possibilità di ricordare, di rifilare, di dare precisamente questa tessitura alle esperienze vissute come condizione per immaginare. Chi non ricorda niente è un terminale, è un'interfaccia attraversata di unità di informazione più o meno ben selezionata, più o meno ben posizionata, come si dice adesso con le reti sociali. Niente di più. Cancellare i ricordi è stato un sogno totalitario ricorrente, e penso che torna di nuovo in una maniera abbastanza spaventosa, e attualmente ci viene insegnato a non ricordare, e perciò veniamo costantemente invitati a immagazzimare, che non è ricordare, e a processare informazione, che non è lo stesso che elaborare esperienze. Penso pertanto che l'alleanza degli apprendisti ha a che fare, no, con come ci mettiamo in questa guerra contro il tempo, dalla nostra facoltà di ricordare come condizione per poter immaginare dei futuri condivisi, dei futuri comuni. Sì, era un po' questo. È per questo che dicevo che per me l'alleanza degli apprendisti è questa alleanza contro il proprio tempo, perché l'educazione non può avere come proposito l'adattazione a quello che arriva, sino svegliare tra noi, come apprendisti, la capacità di intervenire con criterio, e questa è la funzione del sapere e della possibilità anche di non sapere, con criterio nella trasformazione della società e nella cura del mondo. Trasformazione della società verso il futuro, ma anche nella cura del mondo come l'unica possibilità di non essere delle vittime, anche delle perpetuatori di questa attività distruttiva, di questa guerra contro il tempo nella quale stiamo vivendo adesso. È per questo che un'alleanza degli apprendisti è un'alleanza immaginativa, non fantasiosa, non utopica, ma immaginativa. Esercitare l'immaginazione, dice la filosofa indiana Gayatri Spivak, che è molto interessante e vi invito a conoscere, dice lei: l'immaginazione è l'istrumento dell'alterità, ma dell'alterità nel senso di fare altro gli altri, no? di creare alternative, di creare delle alterità possibili, e questo esercitare la capacità di immaginarci in altri modi di vita con gli altri, no? The instrument of the othering, sono le sue parole in inglese. È per questo che non c'è immaginazione che non sia politica, non c'è educazione che non sia etica e politica, e non c'è crisi educativa che non sia, come diceva all'inizio, etica e politica. E questo mi porta un po' all'ultimo punto della mia riflessione, un po' questi salti per arrivare al pezzo finale di questa riflessione, perché c'è un lato oscuro di tutto questo che stiamo dicendo. Farsi la domanda su come educare ci porta a farci la domanda collettiva e trasversale di come vogliamo essere educati. Se questa domanda apre una disponibilità a un accogliere l'esistenza degli altri non come
un'astrazione, ma come una materialità concreta delle forme di sapere e di vita. Sì, questo ci mette in una guerra contro il proprio tempo, nella quale stiamo essendo spugliati, entrati in questo tempo rotto, senza continuità, senza ricordi e senza immaginazione. C'è una domanda che prendo di una voce femminile già sparita, una voce di una donna sopravvivente nei campi nazisti, Charlotte Delvaux, una sopravvivente francese, che nel suo diario, appena uscita dai campi, scrive in un momento dove, penso che il momento, la immagine è molto forte, no? Il primo momento che lei può dormire in una stanza con un letto e qualcuno ha lasciato dei libri nel piccolo tavolo che ha accanto al letto, e lei guarda questi libri e scrive questo: ma allora a che cosa serve sapere quando non sappiamo più come vivere? Questa non è una domanda di un teorico, non è una domanda di una filosofa, non è una domanda di retorica, è una domanda di una donna che torna del tempo morto, della morte amministrata, di questa morte che torna oggi nel nostro tempo presente a pautare il tempo nel cui stiamo vivendo anche noi. E lo scrive così, allora che serve sapere quando non sappiamo più come vivere? Penso che non è una domanda di una relativista, non è una domanda di qualcuno che ci sta dicendo non serve, che non sta facendo una apologia dell'ignoranza, tutto il contrario, ci fa pensare radicalmente a che serve sapere. È l'oscura domanda che sorge dietro tutte le domande che possiamo porci sul senso dell'educazione, e che la rivolge questa voce che torna attraverso gli scritti di Charlotte Delvaux, ma che sta tornando da noi su tante voci che possono chiederci oggi vuol dire oggi, in quest'ora, in questo momento, a che serve sapere quando non sappiamo più come vivere. Sappiamo molte cose, tantissime, abbiamo un accesso quasi infinito, l'infinito non esiste nel mondo umano perché siamo tutti finiti, ma quasi infinito a tutti i tipi di informazioni, di saperi, di conoscenze, eccetera, eccetera. Ma io mi domando con lei, con Charlotte Delvaux, con i bambini sulla terra di Gaza, con tante vite che possono farci questa domanda: a che serve tanta educazione? A che ha servito tanta educazione morale, culturale, sentimentale, politica nel corso dei secoli, tramite i miti, le scienze, le regolamentazioni, le religioni, eccetera, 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 quando non solo si perpetuano i campi di sterminio e tante altre forme di distruzione, sino quando non sappiamo più come prendere cura del mondo. Non è soltanto la distruzione, ma come fare per prendere cura di questo mondo che si sfugge tra le nostre mani e che fa che non sappiamo più come guardare avanti. Il futuro diventa scuro, non perché sia scuro, il futuro infatti non esiste come tale. Il futuro si fa scuro quando non sappiamo come rapportarci a quello che stiamo vivendo, e questo è il presente non è l'attualità, è quello che ci attraversa, quello che stiamo vivendo. Allora, per finire, penso che da questa oscurità non dobbiamo farne un'occasione per l'impotenza o per l'abbandono o per il relativismo o per il cinismo o per l'opportunismo di farsi una vita privata
al di là o assicurata sia per la buona coscienza sia per i privilegi che ancora abbiamo tutti quelli che stiamo passando insieme questo tempo comodo e bello che possiamo condividere, ma per andare al di là di questa oscurità che ci minaccia e che, e che l'ombra è l'ombra della luce che cerca sempre l'educazione come immagine di questo illuminare, come immagine di questo portare luce al mondo, che è un po' il mestiere degli educatori. Non ci sono garanzie di sicurezza. L'educazione penso che non è un programma di salvezza, non è un sostituto alla religione, non c'è un cielo o una terra per l'educazione né per gli educatori, soltanto questa possibilità di allearci, di mettere insieme questa potenza di incontro che è essere coscienti che c'è tanto che non sappiamo specialmente come vivere e che forse è questo che ci fa umani e forse è questo che fa dell'educazione la pratica, il mestiere più antico dell'umanità, che è quello di apprendere a vivere insieme e quello di apprendere insieme a vivere. Se da questo doppio rapporto tra il vivere insieme e l'imparare insieme a vivere troviamo non solo, penso che non tanto il progetto, ma la disposizione a fare dell'incontro una condizione per abitare il presente e lasciare aperto il futuro, penso che avremmo fatto qualcosa non solo di utile, ci sono tante cose utili, ma di buono. Grazie.